La lingua italiana è una lingua complicata. Ci sono espressioni e parole che non si capiscono da onde vengono. Una, per esempio, di queste espressioni è pompe funebri. O che so, la parola becchino o la parola becca morto. Da onde vengono? Adesso ve lo spiego io. Si punta e si recunta che una volta, ai tempi dell'antico medioevo, quando di legno e ferro era la rota, e in ta Sicilia c'era un anno svevo, ci fossero usanze d'antusciani per chi non c'era a tecnologia, e tutto sapeva fare con le mani, per chi era chi da già l'unica via. Nascivo allora parola becchino, che fino a tanto non era conosciuta, s'usava picche niente lo veneno, picchi era poca la gente sciututa, non era come ora situazioni, quando la gente all'auso mondo andava, non c'era tutta questa organizzazione, ognuno come poteva s'arrangiava. Oggi quando muore una persona si fa la constatazione legale del decesso, ma a di tempo come si faceva? Quando arrivava il giallo dottore per constatare suo morto era vero, con l'iso detto abituati e tori ci dava un secone assai severo, pigliava di lupeti o di tazzo e dincia la sua bocca lo portava, chi dente l'azzariavo mischinazzo che se era vivi corpo si svegliava. Fu così che un medico di conforto diventato un gran torturatore e fu chiamato allora becca morto per sti gran mozzicone lo dottore. Volia la tradizione come stele se ci mandasse dello pace in figlio mascolo, perché la femmina da ieri era tenuta solo a fare un figlio. Ma un giorno un becca morto assai famoso non riesce ad avere un solo erede. E questo è un fatto fastidioso, a femmina mestiere non si cede. E allora sto meschino preoccupato per non perdere la sua tradizione, fece di tutto per essere autorizzato e a chiesa ce la desi a concessione. Così la prima femmina c'è figli, a cominciare il suo mestiere a fare, e senza tante fronzole e pedigli, andava in giri morta a muzzicare. Un giorno la chiamarono un cristiano, che aveva arrestato senza iamme buon pozzo. La becca morte ci guardò le mano, e dopo ci guardò o candarozzo. Ma ho solo posto un muzzicare, facendoci provare un gran dolore, e fa lontano un costo lo spigliare, era proprio in te parti basci e scure. A becca morte si piglia o coraggio, calò la testa e con gran muzzicone, guarda si era l'ultimo viaggio, che in tuo soldato ci trese un cazzottone. Fu così che nacquero le pompe funebre.